basta chiudere gli occhi per sentire un brusio di voci lontane. Signori, buonasera e benvenuti alla cerimonia di consegna del premio Heritage Sicilia 2013. Siete tutti benvenuti, grazie, al Teatro Tenda di Ragusa per questa grande serata all'insegna dello spettacolo. Siete davvero in tanti e per questo vi ringrazio subito e ho bisogno immediatamente di un vostro grande aiuto. Vorrei che salutassimo con un vostro applauso il pubblico collegato da casa attraverso la televisione che ci sta seguendo in questo momento. E c'è del pubblico collegato anche da internet, quindi la visione di questa serata azione anche dei tanti siciliani che ci seguono dai 4 angoli del mondo, e a loro soprattutto va un altro applauso. Da Ragusa, dalla Sicilia, voi in sala, lo spero, sarete protagonisti di un grande spettacolo questa sera, e voi da casa invece assisterete ad una importante serata che celebrerà delle eccellenze. Il tutto sarà fatto anche con la musica. Il premio Heritage Sicilia vuole celebrare questa sera quelle persone non strettamente siciliane, come vedrete più tardi, che nel presente ma anche nel passato hanno reso importante in un modo o nell'altro la Sicilia e i siciliani. Lo hanno fatto nei vari comparti di appartenenza, che sono quello delle arti, della letteratura, dello spettacolo, della poesia, della fotografia, ma anche della musica. E questa sera, in estrema sintesi, celebreremo dunque la Sicilia, i siciliani e la sicilianità con la musica della Pepperezzo Orchestra. Adesso cominciamo ad entrare nel vivo della nostra serata, perché inizia la cerimonia di premiazione. Raccontano in musica pregi e difetti dei siciliani, ma soprattutto il sorriso degli stessi. Da Alcamo in tutto il mondo sono i protagonisti del nuovo etno-folk siciliano. Premio Heritage Sicilia 2013 a... Dopo diverse esperienze musicali, i Calandra e Calandra nel 2006 si avvicinano alla musica folk popolare siciliana, rivisitandola in una versione moderna con accostamenti e risonanze di nazioni e culture diverse. Con questi arrangiamenti della canzone siciliana, in pochi anni partecipano a tantissime manifestazioni regionali, nazionali e internazionali, tra cui a New York con i siciliani in America e in Guatemala, ospiti del governo di quella nazione. Attraverso l'associazione musicale culturale Sicilia In, impegnata nel campo della musica tradizionale e folk, i Calandra e Calandra elaborano un progetto musicale con il loro primo CD dal titolo Sicilia Incantata. Sono 15 classici della canzone folk popolare rivisitati in una versione moderna. Una videoclip dal titolo Siciliano tipo strano ha uno straordinario successo. Il video, cliccatissimo su YouTube, ha vinto diversi premi. Primo premio a Taranto al Summer Festival Café, a Gravina al Non è mai troppo corto, a Catania al Stati Accorti e successivamente ad Alcamo al Cortiamo, a Cinisi al Corto Corto, a Roma al Marte Live, a Imperia al Video Festival. Altri videoclip realizzati dai Calandra e Calandra, Canzoni d'amori, Scotula Scotula e il recente Lo matrimonio ti tuppi e tappi. Ma saccio capelliggi di natura non si nasce. E dunque, premio Heritage Sicilia 2013 a Giuseppe e Maurizio Calandra. Siete benvenuti a Ragusa, da Alcamo, in tutto il mondo. Io questi signori ho avuto il piacere di conoscerli a Milano in occasione della Borsa Internazionale del Turismo. Buonasera. Buonasera a voi, perché la promozione del turismo si fa anche grazie. Buonasera, benvenuto. Come si sta a Ragusa innanzitutto? Benissimo, un bellissimo paese, veramente. È uno dei paesi del sud di cui parlavamo nella sigla di apertura. Certo. Grandissimo. Stupenda sotto tutti i punti di vista. Oggi abbiamo avuto modo di girare, abbiamo visto le bellezze architettoniche, ma
maestosità della città, veramente. È così, Complimenti. ma un po' tutta la Sicilia ovviamente è superba da questo punto di vista. C'è da aggiungere che il turismo avviene anche attraverso la promozione del patrimonio immateriale, la musica, l'etnofolk che voi avete rivisitato brillantemente. Ma intanto vorrei che adesso ci raggiungesse sul palcoscenico per conferire il premio il sindaco di Ragusa, Federico Piccitto. Benvenuto. Venga da questa parte. Buonasera sindaco. E allora innanzitutto un suo saluto al pubblico del Teatro Tenda di Ragusa e a quello collegato attraverso la televisione. Buonasera a tutti, grazie dell'invito, complimenti davvero a tutti per l'organizzazione che è impeccabile come sempre. Sono davvero contento di poter essere qui a manifestare comunque anche la vicinanza della città a una manifestazione così importante che comunque ci vede protagonisti in quanto siciliani, e poco fa era davvero emozionante vedere le immagini che scorrevano, no? Tutto quello che avete costruito come percorso che ci ha condotto ad assaporare i piaceri, i gusti della nostra terra, le musicalità della nostra terra, i colori eccezionali. Credo che sia stato un momento eccezionale per tutti. Io davvero l'ho sentito particolarmente ed è davvero una cosa su cui dovremmo tutti riflettere molto più spesso. Spesso veniamo davvero indicati, come diceva il dottor Calogero prima, come i siciliani nulla facenti, come quelli che non è così. Siamo invece i protagonisti di una terra eccezionale, siamo delle persone eccezionali, abbiamo delle caratteristiche bellissime, quindi momenti come questi ci servono anche per assaporare quello che siamo e quello che ancora potenzialmente possiamo diventare. Sindaco, qualche giorno fa un suo collega primo cittadino di una grande città siciliana ha fatto un po' riflettere i siciliani, i catanesi e lo specifico su una condizione. Molto spesso sono gli abitanti stessi di una città che hanno una percezione negativa del luogo in cui abitano. Invece non è così, perché poi le potenzialità sono veramente tante. Sì, diciamo che è giusto essere con ognuno di noi, chiaramente ha un certo livello di critica nei confronti della propria terra, perché ognuno di noi cerca di migliorare, di avere un posto sempre più vivibile, sempre con degli standard qualitativi, quindi è giusto che noi propendiamo e tendiamo al meglio. Però devo dire che la nostra realtà è una realtà ancora molto fortunata su tanti aspetti. Siamo ancora una terra che vive ancora fortunatamente di quello che ha seminato nel passato, e dobbiamo essere grati a quelli che sono stati i nostri avi, che hanno davvero lavorato e costruito moltissimo per noi. Adesso dobbiamo essere bravi a mantenere quello che abbiamo e a ripartire con slancio, quindi noi abbiamo tutte le potenzialità per poterlo fare. E ci riusciremo. Adesso avviene la consegna vera e propria, grazie a Valentina ed Eleonora. Entra in scena il premio Heritage Sicilia 2013, è stato realizzato dalla Granchio Design su idea di Emanuele Cavarra di Creativamente. Vedete un po' che bella realizzazione. Complimenti a Maurizio e Giuseppe Calandra, premio Heritage Sicilia 2013. Grazie Calandra e Calandra. Grazie. Grazie. Mani, io mi marito, non mai provato ancora manco lo vestito, dopo 20 anni di stare zitto, già tu sei mani, forse io mi marito, quasi contenti fuori amici e parenti, qualcuno disse vieni dopo che ne penti, meno felici, Voluzzo Antonio, dissi sogno contrario a sto matrimonio, confetti buoni e buche quanto una rota, già spinne e spanni spende assai solo una volta, già
percussioni, murmuri e lamenti, si presentarono quasi tutti i parenti. Paci cottoni, miso all'altari, mi rissi per sfettarlo a camanitari. John Pacinosciu e Navi Maria, me compari chiulane di una via, una giova chiulane di Luparrino s'arrabbia, interrompe l'omelia e me soggira Giannia, la mezzita m'Italia è la colpa d'una mia, e cu fa fotografia dice mi che camurria, arrivavo Saristano e la nebbia via mano, senza tu puntappi, tu tappi, senza tu puntappi, tu tappi, come tappi tappi, tiri tu per tappi, con tu puoi tacchi, già tacchi tu puoi tiri tu per tappi, come tappi tappi, lui insediato, fu l'uzionito, i più mi disse di filare il dito. Lancio di riso e gran battito di mano, foto di rito con tutti quanti, scinciti un poco e tu mettiti davanti, che fernicia, quanto pensieri, sciuri chiesa, orchestra, sala e cammareri, meno contento, poluzio vito, e io mi risetta per stare ancora zitto. Lu cammareri, men sustonato, versavo vino giusto sopra Don Tanino, già un'arancina e la cassata, che sto mi vuole rovinare la giornata è rovinata, Don Tanino s'arrabbia, dici giusto giusto a mia, e me soggira Giannia, me muglieri m'Italia, è la colpa d'una mia, e cu fa fotografia, dici mi che camurria, arriva lo Saristano e le bicchiera via mano. Bacio, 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 senza tu puntappi, con tu tappi, senza tu puntappi, con tu tappi, come tappi tappi, tiri tu per tappi, con tu puoi tacchi, già tacchi tu puoi tiri tu per tappi, come tappi tappi, senza tu puntappi, con tu tappi, senza tu puntappi, con tu tappi, come tappi tappi, tiri tu per tappi, con tu puoi tacchi, già tacchi tu puoi tiri tu per tappi, come tappi tappi, più deciso, tu su Totò, ora tutti alla casa Basino. A festa venivo, tutta a casa. Grazie, grazie.
il capoletto, ora che mi metto le scarpe 9 tanto fuori un chiovi, un corpo di cavigli, mi sciavolo la scidi, ma giusto di baffetti, un raggio di quasetti, siciliano di Busciano, mi spicchio la silenza, mi posso fare senza, ogni tanto magari se mi scappa la placenza, siciliano di Busciano, domenica la missa, Don Vito mi confessa, perdona che caro e cominciare da capo. Me magica bagnia, quando che barattia, mi lascia stare in pace e te ne va di mia, a Tiago che lo rissi, che mi voglio maritare, meglio stare in piazza e a tutte salutare, coscienza Fenerica, sua figlia corazzita, ci piace per la vita, ma quando si marita, tal'io che ora sonno, fici un poco rica, quattro maccarruna, mi mangiasse come dica, mentre sogno per la via, c'è uno cabania, sistema di luna, e in canno te la fuma, siciliano di Busciano, lui ho non mi voglio, la sera spaldo l'oglio, se mi resta smossa forse fosse pure meglio, siciliano di Busciano, mi leggo i giornali, la cronaca locale, sta cosa non si può dire, sta cosa non si può fare. Serietà alla base di tutto. Io ragazzi fortunatamente non lavoro. Nel mio caso mi sveglio la mattina e la prima cosa mi faccio 3 ore di sonno. La bella vita! Obiettivi nessuno, dignità già persa. Ma mi sembra esagerato. Ciao ragazzi! Già si dice tardo, ma comincio a salutare, sogno troppo stanco, senza travagliare, sapete che vi dico, ma vi sta a riposare, la tavola è gonzata, sta vita non si può fare, all'esterno di mangiare, non sa più che fare, mi lavo a finescetta e mi taglio mare, siciliano di Busciano, mia frate alla Germania, amici a Broccolino, mia padre che lavora alla fabbrica a Torino, siciliano di Busciano, mi spicchio la semenza, non ne posso fare senza, ogni tanto m'arrabbio se mi scappa la placenza, siciliano di Busciano, lui io non ne voglio, la sera spaldo l'oglio, se mi lascia smossa forse fosse pure meglio, siciliano di Busciano, domenica la missa, Don Vito mi confessa, perdona che caro e cominciare da capo, siciliano di Busciano, di Lomondo paesano, siciliano di Busciano, è l'umondo degli umano. Grazie! Siciliano di Busciano, Calandra e Calandra, premio Heritage Sicilia 2013 da Alcamo in tutto il mondo, grazie al vostro etnofolk rivisitato. Grazie, sarete prestissimo i benvenuti a Ragusa. Grazie ancora. Grazie. E congratulazioni anche al regista e allo sceneggiatore dei vostri video, che sono assolutamente imperdibili e tra virgolette impazzano sul web. Di nuovo. Ciao a tutti.